Treviso bollente con 38 gradi all'ombra è risultato oggi il capoluogo più caldo del Veneto e i malori anche fatali si susseguono. È delle 12:20 il soccorso a un'anziana di 92 anni di Gaiarine, Giovanna Frolio, morta probabilmente nella notte nella sua abitazione di via San Lorenzo. La casa non era climatizzata, la pensionata è stata trovata esanime ai piedi del letto. Stroncato da un infarto ieri sera mentre irrigava i campi un agricoltore di 69 anni a Fossalunga, Fiorino Marchesin. Ritrovato riverso in un canale, si era temuto in un primo momento l'annegamento, poi la diagnosi del medico legale, arresto cardiaco. Malori ma anche incendi. A Salvarosa di Castelfranco, in via Barea, alle 13, garage a fuoco a causa di una candela alla citronella accesa per tenere lontane le zanzare dalla nipotina di 1 anno e mezzo. Ha visto tutte queste scaffali tutti pieni di fuoco, il fuoco che andava dappertutto, ma fiamme, mi sono anche un po' bruciati i capelli. Che cos'è che è bruciato? La candela della citronella. Perché era accesa a quest'ora? Perché le zanzare ci sono sempre e io la accendo al mattino quando arriva la bimba e la spengo alla sera quando va via. A Rolle di Cison paura intorno alle 11 di questa mattina al bed and breakfast Duca di Dolle per un incendio nel locale caldaia dovuto con tutta probabilità al surriscaldamento di una scatola di derivazione elettrica. Gli ospiti sono stati evacuati, blackout nella struttura immersa nelle colline, sul posto i vigili del fuoco.